Sempre di Bruno Mancini dalla raccolta non rubate la mia vita, quando sarò pensiero. Quando sarò pensiero su cibi di visioni dagli orizzonti nititi verso stele di mie antiche iscrizioni, oppure anche il tempo in cui sarò passione, nel buio intuso per lunghi sguardi amorosi, lasciati languidire dalle mie tristezze. Di certo, forse, il giorno non sarò ricordo, la vociare ha ruffato di vecchi amici artici sulle notte martedelle inesistite. Non posso. Voglio. Quando sarò pensiero, quando sarò pensiero alla docile coerenza strappata a mani unite dai cesti di delizie, per gli epigrammi delle tue certezze, non posso. Voglio. Il tempo in cui sarò passione, il tempo in cui sarò passione è la mascherata tenerezza, oltre le tine e le apparenze e gli abbracci matiosi, interrata su quel magma del tuo cano. Non posso. Voglio. Il giorno che sarò ricordo. Il giorno che sarò ricordo. Il giorno voglio. Il nostro giorno voglio. Intero. Dal primo all'ultimo minuto. Dal primo all'ultimo tuo bacio. Grazie. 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 Grazie.